We don't talk anymore Se avete voglia di fare un shopping di grazia E di vivere, di vestire alla moda perché sono pregevoli A rispondere a qualunque esigenza di età o calione A siderno sul corso della risuola e cammino il 68 Vi aspetta la nuova gestione Il pen, il black, il dry, il black, il smart Dalla gente che non mi prende una stagione Un'inverno, spetta, gli indici si scavano E dei ganchi e pensosi si scavano Invece in respirando la vostra siglaio e personale Spetta, gli indici si dà Il pen, il black, il rosso della flora numero 64